Questa è una poesia aliena del purgatorio, la poesia fa così La tromba si sarebbe portata in natura, ne succederà la creatura All'antica la sovertura, all'antica lo tribunale, non sta scritto il bello ma Come il mondo c'è serente, ognuno sarà presente Con il cuore e con la mente, e la mente giusta e pur, avanti a te sarò sicuro Oh Divina Maestà, di profonde e di pietà, dolce amore e carità Dolce amore e grand'oddì, tu me ne affendi, chi lo dì, che mi criaste, che a morire, rassangiavaste Lo tribunale è devozione, annanzi a vincere questa ragione Come la vista e la spaventì, lo bulladrone Oh Signore, io non so degno, oh Signore, fatevi degno, te che la rabbaccio legno Buon luogo così dal lato, con mano mi apriata, come appora pellerina La potenza e la divina, ma non tanto che le pene, ma non tanto che la fanno Ma quanto che la proprietà, risusci d'arranno All'unno è l'angrisciosa, un buon Gesù è giusto e piatoso L'urirà sia la lacrimosa, all'almo santo, poterete tutto purgatorio Tu come ti chiamare? Dizia Parascanto Buon ericci, non ho fatto di basta